Buonasera mio caro amico, carissimo amico Salvatore Bellia, fantastico tenore, la voce bellissima, la voce bellissima. Bene, io prima di cantare questa aria che farò adesso per te, ti chiedo un favore, e che tu, se vuoi, io ti spido il fondo musicale, fare questa grabazione di quest'aria, della Mohen de Ruggero Leoncavallo, testa dorata, perché nella tua voce sicuro che rimani una gioiella, con questa voce bella, bella, morbida, così brillante, io ti manderò il fondo musicale, spero avere il tuo email, se non me lo dai, e vorrei che per me canti quest'aria. Io adesso la faccio per te, vediamo cosa succede. Testa dorata. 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 Qualcuno non ti derrò mai più. Nesta volta più non tornerai, lieta sul mio guanciale. Nesta volta più non tornerai, lieta sul mio guanciale. Nesta volta più non tornerai, lieta sul mio guanciale. Dai canzoni dei giorni in amore. Nesta volta più non tornerai, lieta sul mio guanciale. Pianniela notenia, quei perduti. Quei perduti. È una meraviglia, meravigliosa, meravigliosa. Bene, mi fai quel favore, io ti scrivo e voglio anche per dirti un'altra cosa, ma io ti scrivo. Ciao, un grande abbraccio per te e per tutta la tua meravigliosa famiglia. Arrivederci. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Grazie a tutti.